Ricorre domani l'81° anniversario della Festa della Liberazione, cerimonia a Villa Bonfiglio al Monumento ai Caduti. Presentate oggi le prime due liste che appoggeranno il candidato a sindaco Giuseppe Di Rosa. Per gli altri ci sarà tempo fino al prossimo mercoledì alle ore 12. Appello del prefetto per le prossime amministrative per una sana competizione elettorale. Arrestato un individuo dai carabinieri di Sciacca per spaccio di droga. Scoperto un furto di cavi di rame a Porto Empedocle presso lo stabilimento della Moncada Energy. La polizia stradale ha avviato una campagna di controllo dedicata alla sicurezza dei pneumatici. La Cassazione ha annullato l'ordinanza con rinvio ai domiciliari per l'ex presidente della Regione Cuffaro. Dovrà attendere adesso la decisione di un altro collegio del riesame per riottenere la libertà. I medici di Agrigento per approfondire le tematiche nella redazione dei certificati medici. I bambini del gruppo Folcri Fiori del Mandorlo, protagonisti in Turchia al Festival del 23 aprile alla presenza del presidente Erdogan. Presentato a Catania all'inizio del campionato italiano di beach soccer. Buongiorno con un nuovo appuntamento di TV Notizie di oggi venerdì 24 aprile. Domani alle ore 10 in occasione dell'81° anniversario della liberazione d'Italia, cerimonia presso il Monumento ai Caduti di Villa Bonfiglio ad Agrigento, il nostro servizio. Domani 25 aprile alle ore 10 in occasione dell'81° anniversario della liberazione d'Italia, presso il Monumento ai Caduti di Villa Bonfiglio ad Agrigento si svolgerà la tradizionale cerimonia militare alla presenza delle autorità civili, religiose e militari della provincia e delle rappresentanze delle forze armate, delle forze di polizia, dell'Associazione Nazionale Partigiani d'Italia, nonché delle associazioni combattentistiche e d'arma. Momenti solenni della celebrazione saranno impreziositi dagli interventi musicali della banda Vincenzo Bellini del Comune di Siculiana e della banda del Liceo Classico e Musicale Empedocle di Agrigento. Gli studenti del Liceo Linguistico, Scientifico e Sportivo Leonardo di Agrigento leggeranno una testimonianza storica sul ruolo delle donne nella resistenza legata al progetto svolto dall'Associazione Virago del citato istituto nell'ambito del progetto didattico dell'Archivio di Stato di Agrigento. Ogni banco ha la sua storia, sui loro passi il nostro cammino verso gli 80 anni della Repubblica Italiana. Al termine della cerimonia militare la cittadinanza potrà anche assistere alle esibizioni artistiche delle citate bande musicali che eseguiranno alcuni brani tratti dai propri repertori. E stamattina il candidato a sindaco Giuseppe Di Rosa ha ufficialmente presentato le sue due liste al comune di Agrigento, Liberiamo Agrigento e Agrigento Amore Mio, che lo appoggeranno in vista della prossima campagna elettorale. Il servizio. Il candidato a sindaco di Agrigento Giuseppe Di Rosa ha ufficialmente presentato le sue due liste al comune di Agrigento, Liberiamo Agrigento e Agrigento Amore Mio, in vista delle prossime amministrative. Sarà il primo che comparirà nella scheda elettorale. Le liste sono formate da 24 candidati ciascuna. Di Rosa, accompagnato dai suoi collaboratori, ha atteso le verifiche del caso che sono andate a buon fine. Questa mattina abbiamo ufficializzato la campagna elettorale inizia, abbiamo ufficializzato la nostra candidatura con due liste in appoggio, Agrigento Amore Mio e Liberiamo Agrigento. Siamo ormai i primi ad essere ufficialmente candidati. Adesso aspetteremo quante liste presenteranno gli altri, quanti candidati sindaco ci sono, ma una cosa è certa, Giuseppe Di Rosa è in campo. Per gli altri candidati alla carica di sindaco e le relative liste di appoggio ci sarà tempo fino al prossimo mercoledì alle ore 12. Al momento i candidati a sindaco annunciati sono per la coalizione MPA, Forza Italia, Fratelli d'Italia e UDC, Gerlando Dino Alonge,
Luigi Gentile per la Lega, la DC e 2 liste civiche, quella di Michele Sodano appoggiata dal PD, da Controcorrente, Italia Viva, ABS è una lista civica. In corsa ci potrebbe essere anche l'ex sindaco di Agrigento, Calogero Sodano, che al momento sta valutando se scendere in campo o no. Il Comitato per l'Ordine e la Sicurezza Pubblica, presieduto dal prefetto Caccamo, si è riunito per esaminare le istanze pervenute dal Comune di Agrigento e da quello di Ribera relativamente alla sicurezza e al decoro urbano. Il prefetto ha inoltre ribadito ai presenti che in vista dei prossimi appuntamenti elettorali per le amministrative nei vari comuni della provincia si possano svolgere in un clima di sana competizione, richiamando gli obblighi di legge di comunicazione istituzionali previsti dalla par condicio del servizio. Il Comitato Provinciale per l'Ordine e la Sicurezza Pubblica, presieduto dal prefetto di Agrigento Salvatore Caccamo, ha esaminato alcune istanze provenienti dal territorio, segnatamente dalla città di Agrigento e dal comune di Ribera, relativamente ai temi della sicurezza e del decoro urbano. In particolare, unitamente al sindaco di Agrigento, sono state esaminate modalità operative allo scopo di rendere ancora più efficace il dispositivo di prevenzione e contrasto al fenomeno della mala movida, con l'individuazione di ulteriori zone sensibili che saranno oggetto di maggiore presidio delle forze dell'ordine. Inoltre è stata disposta la prosecuzione dei servizi interforze a carattere antiabusivismo nella località di San Leone al fine di non vanificare i pregevoli risultati ottenuti in occasione delle attività di prevenzione svolte nelle decorse settimane che hanno riportato la zona in questione a livelli ottimali di decoro e vivibilità. Relativamente a recenti episodi di cronaca occorsi nel comune di Ribera, il consesso, unitamente al sindaco del citato comune, ha individuato le modalità operative tese a prevenire l'ulteriore compimento di fatti illeciti nel centro storico della città. In conclusione di seduta, il prefetto Caccamo ha richiamato la particolare attenzione dei presenti affinché la campagna elettorale per le imminenti elezioni amministrative si possa svolgere in un contesto di sana competizione, richiamando gli obblighi dei partiti politici e i candidati e gli ultimi orientamenti dell'autorità garante delle comunicazioni in materia di parità di accesso agli organi di informazione. Sempre in relazione alle prossime elezioni amministrative, il prefetto ha assicurato che gli adempimenti di competenza della prefettura e delle commissioni e sottocommissioni elettorali saranno disimpegnati con la massima attenzione alle disposizioni normative vigenti, specie con riferimento alla presentazione delle liste. E per la cronaca, i carabinieri del nucleo operativo e radiomobile del reparto territoriale di Sciacca hanno arrestato in flagranza di reato un 28enne del luogo ritenuto responsabile di detenzione ai fini di spaccio di sostanze stupefacenti in servizio. I carabinieri del nucleo operativo e radiomobile del reparto territoriale di Sciacca hanno arrestato in flagranza di reato un 28enne del luogo ritenuto responsabile di detenzione ai fini di spaccio di sostanze stupefacenti. L'arresto è scattato all'esito di una perquisizione domiciliare eseguita presso l'abitazione del giovane nel corso dell'attività. I carabinieri hanno rinvenuto in diversi punti della casa 79 panetti di hashish per un peso complessivo di oltre 8 kg, circa 290 grammi di cocaina purissima, nonché materiale per il confezionamento e la pesatura della sostanza. Il considerevole quantitativo di stupefacente, qualora immesso sul mercato locale, avrebbe fruttato proventi illeciti di notevole entità, alimentando le piazze di spaccio del nostro territorio. Lo stupefacente è stato sottoposto a sequestro, espletate le formalità di rito. L'arrestato, su disposizione della Procura della Repubblica di Sciacca, è stato tradotto presso la casa circondariale di Agrigento. L'operazione si inserisce nell'ambito dei servizi di controllo del territorio e di contrasto allo spaccio di droga svolti dai carabinieri del reparto territoriale di Sciacca. E la Polizia di Stato di Agrigento ha tratto in arresto 2 uomini colti in flagranza di reato di furto di cavi del rame aggravato ai danni della società Moncada Energy Group a Porto Empedocle. Il servizio.
La Polizia di Stato di Agrigento ha tratto in arresto 2 uomini colti in flagranza del reato di furto aggravato ai danni della società Moncada Energy Group a Porto Empedocle. Le indagini sono stati condotti dagli agenti del Commissariato di Pubblica Sicurezza di Porto Empedocle a seguito di una segnalazione al NUE 112 da parte del personale di vigilanza dell'ANCR Security di Catania, che segnalava un furto di rame in atto a opera di 2 soggetti che si erano introdotti all'interno dei locali esterni della società Moncada Energy Group SRL, sita nel lungomare di Porto Empedocle. Gli operatori della volante intervenivano tempestivamente sul posto, che coglieva 2 individui in flagranza del reato. I 2 uomini venivano trovati in possesso di 250 metri di cavi di rame trifase già tranciato ed asportato dalla turbine eoliche ubicate all'interno del piazzale recintato della società Moncada Energy Group. Nel corso delle operazioni si procedeva al sequestro dei telefoni cellulari in uso dei uomini. Venivano inoltre sequestrati una cesoia e l'auto utilizzata dagli stessi. In sede di denuncia l'amministratore unico della società precisava che il danno complessivo subito dalla società Moncada Energy ammontava a euro 26.934. I 2 uomini sono stati tratti in arresto in flagranza di reato di furto aggravato e su disposizione del pubblico ministero di turno della Repubblica di Agrigento, condotto presso la casa circondariale di Agrigento. Le indagini in corso e la responsabilità penale del soggetto gravato da misura cautelare non ancora accertata in via definitiva. Un incendio ha devastato un'abitazione in via Aldomoro a Canicattì, di proprietario 48enne disoccupato. Cosa abbia innescato la scintilla iniziale non è stato chiaro. Sono prontamente intervenuti i vigili del fuoco del distaccamento cittadino e i poliziotti del commissariato. Nessuna persona per fortuna è rimasta ferita. I pompieri non si sono pronunciati sulla causa del rogo. Il proprietario è stato già sentito dagli agenti della volante per capire se abbia avuto o meno problemi o dissidi con qualcuno. Al momento non filtrano indiscrezioni al riguardo. E la Polizia Stradale ha avviato una nuova campagna di controlli dedicata alla sicurezza delle macchine, con un focus specifico sulle condizioni e la conformità dei pneumatici durante i normali servizi di vigilanza sulle strade e sulle autostrade. Le pattuglie effettueranno un'indagine approfondita sugli pneumatici dei veicoli fermati, verificandone lo stato di usura e la presenza di eventuali danneggiamenti che possano pregiudicare la sicurezza stradale. Particolare attenzione verrà dedicata all'omologazione degli pneumatici, rispondenza alle caratteristiche riportate sulla carta di circolazione, l'omogeneità dei pneumatici montati sugli stessi assi, l'idoneità dell'equipaggiamento stagionale in relazione al periodo dell'anno. Le pattuglie coinvolte hanno partecipato a una specifica sessione formativa di approfondimento tecnico e sono state dotate di uno spessimetro, strumento omologato che consente di rilevare correttamente la profondità del battistrada. L'iniziativa, giunta alla sua 23ª edizione, si colloca nell'ambito della consolidata collaborazione tra Assogom e Ministero dell'Interno, Servizio Polizia Stradale, finalizzata a sensibilizzare gli automobilisti sull'importanza del pneumatico quale principale elemento di sicurezza attiva della macchina. E la Cassazione ha annullato l'ordinanza con rinvio degli arresti domiciliari nei confronti dell'ex presidente della regione siciliana Salvatore Cuffaro. L'ex governatore non è automaticamente libero, ma dovrà attendere adesso la decisione di un altro collegio del riesame di Palermo, che deciderà sul merito. Accolto i ricorsi degli avvocati Marcello Montalbano e Giovanni Di Benedetto, che avevano impugnato l'ordinanza del Tribunale del riesame di Palermo, il provvedimento aveva confermato l'applicazione dei domiciliari disposta dal GIP. La Suprema Corte ha annullato l'ordinanza del Tribunale del riesame di Palermo, che aveva confermato l'applicazione degli arresti domiciliari anche per Vito Raso, segretario dell'ex presidente Cuffaro, finito
intervenuto nell'inchiesta sulla sanità, indagato per traffico di influenza e corruzione nei confronti del segretario difeso dall'avvocato Marco Traina, non c'è stato alcun rinvio, gli è stato notificato il provvedimento dell'obbligo di presentazione alla polizia giudiziaria. Per Cuffaro e le altre persone la Procura di Palermo ha già chiesto il rinvio a giudizio con le ipotesi di corruzione e traffico di influenze illecite. I pubblici ministeri ritengono che l'ex presidente della Regione avrebbe gestito un sistema capace di intervenire su un concorso a Palermo e su un appalto a Siracusa. Per Cracolici l'attuale giravolto ai piani alti del Palazzo d'Orleans simile ai momenti di affondo della nave Titanic. Ce ne parlano i colleghi di Trapani. Che noi sembriamo come quelli che la nave affonda e noi stiamo ballando. Ora, questa situazione è diventata insopportabile. Non può più consentirsi a questo Parlamento di far finta, chiuso nel suo fortino, di non comprendere quello che c'è fuori da noi, quello che ogni giorno viene rappresentato attraverso i media della condizione politica di questa regione, perché noi paradossalmente oggi dovremmo affrontare prima, quinta, sorteggiata e poi vediamo, testi per i quali non esiste l'assessore di riferimento, uno formalmente, cioè nel senso che è assente formalmente, visto che è il Presidente della Regione assessore ai compiti definiti dallo stralcio 1, due informalmente perché c'è l'assessore che ieri, mi dispiace, devo dire umanamente, non posso che esprimergli, come dire, la mia umana comprensione, ma non politica, perché è evidente che di fronte a una situazione del genere occorre che il toro si prenda per le corna e non si fa finta di nulla. Noi siamo in una situazione di crisi morale. Qui non c'entra il giustizialismo, il garantismo, c'è una delegittimazione morale di questa legislatura, non di questo assessore o di quell'altro assessore, di questa legislatura. E il paradosso che mentre nel passato ci sono stati momenti anche come questi, ma che in qualche modo venivano, la politica si faceva carico di offrire una possibile risposta, qui siamo in presenza del fatto che facciamo finta di niente. E voi che volete? Che in Parlamento poi non si scateni quel inevitabile nervosismo parlamentare, proprio perché si ha la sensazione che stiamo affondando e ci sono i musicisti che ballano. Come sempre, occorre il buon senso. Ma in una situazione così complessa e delicata, pensare che non si usi né il buonsenso procedurale né il buonsenso politico, per cui è evidente che siamo dentro una crisi drammatica. O la si affronta, e questo compito spetta al Presidente della Regione, che non può fare il bell'addormentato nel bosco, non parla, temo che abbia un problema di mutismo, ma non è tollerabile, perché qui stiamo per essere travolti tutti. Questa legislatura rischia di essere la legislatura peggiore, a mia memoria, proprio perché la politica ha abdicato alla sua funzione, anche di affrontare e risolvere i momenti di crisi. E allora, Presidente, io le chiedo, fermiamoci, visto che c'è già molto nervosismo, usiamo un po' di saggezza per evitare di aggravare una situazione già molto grave. I medici agrigentini si sono riuniti per approfondire le responsabilità, le norme e le criticità nella relazione dei certificati medici. Questi temi discussi nel corso di un convegno promosso dall'Ordine dei Medici di Agrigento che ha coinvolto i dottori dell'ASP, dell'INPS e quelli di medicina generale. Le interviste. Questo convegno oggi è stato organizzato con gli altri colleghi, il dottor Di Tomaggio dell'INPS e altri ancora, per cercare di chiarire quelle che sono le responsabilità professionali del medico nella stesura di un certificato medico.
certificato che non è altro che un documento scritto e firmato da parte del medico con, diciamo, indicando le patologie e anche eventualmente la prognosi se trattasi di un certificato di malattie. I certificati sono variegati, vanno dal certificato per fare l'istanza per il riconoscimento dell'invalidità civile, poi ci sono dei certificati chiaramente che attestano quelle che sono le qualità psicofisiche dei soggetti in base alla richiesta. Abbiamo certificazioni anche, facciamo certificati per l'astensione anticipata della gravidanza, quando ci sono delle gravidanze a rischio, per non parlare delle certificazioni per il rilascio a patenti nautiche, eccetera. In più l'unità operativa complessa di medicina legale si occupa delle patenti speciali, cioè del rilascio e rinnovo delle patenti di alcune categorie di persone, soprattutto i disabili, che hanno bisogno della patente, e noi dobbiamo giudicare se dare questa patente con limitazioni o con eventuali adattamenti alle vetture. Ci sono poi delle patenti limitate anche nel tempo in soggetti, diciamo, che hanno fatto abuso di alcol e quindi fermati dalle forze dell'ordine che vengono da noi, o anche di stupefacenti. E in più ci sono poi gli ammalati psichici. Insomma, c'è una grandissima mole di lavoro che noi facciamo. Ci occupiamo anche della legge 210, che in pratica sarebbe il risarcimento per danni da trasfusioni o da vaccinazioni, facendo da tramite anche con la CMO, cioè con la Commissione Medico Ospedaliera Militare di Messina, e con il Ministero della Salute. Quindi, come possiamo vedere, la nostra attività è molto variegata. In ultimo ci stiamo cominciando a occupare anche stiamo lavorando per fare con la Procura della Repubblica in modo di aiutare, se c'è bisogno nelle morti violente, di fare almeno un sopralluogo giudiziario, un'ispezione cadaverica, visto che abbiamo delle figure importanti come 2 medici legali specialisti già, che possono dare un contributo molto importante. Ecco. Per finire poi la gamma delle nostre attività, come ha visto, è molto ampia, e poi ci occupiamo anche di coordinare tutte quelle che sono le visite richieste dal magistrato dell'ufficio di sorveglianza di Agrigento. Mentre ad Agrigento abbiamo evocato a noi quelle che sono le competenze, negli altri distretti sanitari ancora non siamo riusciti a farlo, perché la pianta organica della medicina legale è esigua. Abbiamo 2 o 3 medici per tutta la provincia di Agrigento, quindi lei comprende come è difficile prestare un servizio capillare in tutti i paesi che ci sono e in tutti i distretti. La giornata odierna è stato il frutto di un confronto quotidiano tra colleghi. L'esigenza formativa ha portato questa bellissima giornata con tantissimi partecipanti, che ha prodotto soluzioni a tanti dubbi interpretativi. L'ambito della certificazione è un ambito infinito, molto vasto, che però oggi rende i colleghi che escono da qua più ricchi, più conoscenti delle norme e anche di come applicarle nella loro pratica quotidiana. Come ordine, l'attività formativa per noi è principale e preminente, e eventi del genere ci spingono a organizzare, a pensare sempre alte nell'interesse formativo del medico, ma anche nel bene assistenziale del paziente. Abbiamo sentito l'esigenza di promuovere questo incontro
sulla certificazione a 360 gradi, perché era un bisogno, veramente un bisogno da parte della classe medica, perché è importante conoscere a fondo tutti gli aspetti medico-legali per non incappare in errori e dare tranquillità ai pazienti e tranquillità alla nostra incolumità legale, diciamo. Ecco, oggi abbiamo avuto, devo ringraziare tutto lo staff dell'INPS, dal dirigente in poi, così dell'ASP, dal direttore e tutti i medici legali, per avere contribuito alla realizzazione di questo evento. Nel convegno si è parlato del certificato, il primo certificato introduttivo, che è il primo passo per le domande di invalidità civile. Mentre prima le domande venivano fatte con il certificato medico, fatto dal medico di base o dal medico certificatore, e poi la domanda amministrativa. Ora invece il medico certificatore che introdurrà la domanda direttamente all'INPS. Nel certificato vengono incluse tutte i prime 3 certificati che c'erano, cioè la legge 68, le invalidità civili e la legge pure 104 del 92, e serve a creare un progetto di vita per il soggetto affetto da disabilità, che differenziandolo da soggetto a soggetto, e questo rappresenta il nuovo percorso e la nuova invalidità civile. La scuola di folklore Fiori del Mandorlo di Agrigento, protagonista ad Ankara in Turchia per i festeggiamenti del 23 aprile, presente il capo dello Stato turco Erdogan. Il servizio. La scuola di folklore e tradizioni popolari Fiori del Mandorlo di Agrigento è stata tra i protagonisti del TRT International April 23 Festival dei Bambini, che si è svolto ad Ankara in Turchia in occasione della giornata della sovranità nazionale dei bambini, una delle ricorrenze più importanti del paese. L'evento internazionale è stato organizzato dalla televisione di Stato turca TRT, ha riunito gruppi provenienti da diverse nazioni, offrendo un'importante occasione di scambio culturale. Il momento centrale della manifestazione è stato il Gran Galà, al quale il gruppo ha preso parte alla presenza del Presidente della Repubblica Turca Erdogan, del Direttore Generale dell'emittente TRT e di numerose autorità istituzionali del luogo. Nel corso della serata il capo di Stato Erdogan ha tenuto un discorso particolarmente sentito, ha assistito alle esibizioni dei gruppi internazionali e successivamente si è intrattenuto con i bambini presenti, con i quali ha condiviso momenti informali tra fotografie e consegna di omaggi. L'evento è stato trasmesso in diretta nazionale sul canale TRT1, principale rete televisiva turca. Ha assicurato una vetrina di altissimo livello e una rilevante visibilità internazionale. Nei giorni precedenti le delegazioni, indossando gli abiti tradizionali, hanno partecipato a una visita ufficiale al mausoleo di Mustafa Kemal Atatürk, fondatore della Repubblica Turca, rendendo omaggio in un contesto di grande valore simbolico e commemorativo. La partecipazione del gruppo folcloristico Fiori del Mandorlo di Agrigento a un evento di tale portata rappresenta un'esperienza di grande prestigio, contribuendo a portare in alto il nome della città di Agrigento, della Sicilia e dell'Italia intera attraverso la promozione e la valorizzazione delle tradizioni popolari in un contesto internazionale di primo piano. Linea alla regia per la pubblicità. Un forum provinciale trapanese su rifiuti ed economia circolare.
parlerò di quelle che possono essere le criticità nei comuni con alta densità turistica e quali possono essere le soluzioni per risolvere appunto queste criticità. Alcune di queste possono essere legate appunto al fatto che molti turisti che vengono a villeggiare i nostri comuni molto spesso non conoscono il calendario di raccolta, sono abituati a separare in una maniera differente rispetto alla nostra. Banalmente il contenitore giallo che da noi accoglie solo la tipologia della plastica, in altri comuni accoglie invece la tipologia sia della plastica che delle lattine. Questo chiaramente inevitabilmente comporta una confusione nel turista. Fa il punto la situazione della provincia di Trapani, che contrariamente a tanti altri settori dove siamo sempre in sofferenza, proprio paradossalmente sul piano dei rifiuti siamo una provincia all'avanguardia. Frutto del lavoro soprattutto dei cittadini e dei sindaci delle comunità, perché la provincia di Trapani, sia quella che amministro io come SRR e TP Nord che la TP Sud, quindi tutta la provincia, è a livello del 75% di raccolta differenziata, che la pone ai primi posti addirittura in Italia. Oggi, per chi guarda questa intervista, a Catania a dire cosa? A Catania dell'ARERA, quindi degli aspetti legati alla qualità tecnica del servizio, quindi il TQRIF. Tematica abbastanza complessa e sostanzialmente il gestore non si occuperà solo ed esclusivamente di svolgere il servizio, ma oggi più che mai dovrà svolgere dei servizi molto più performanti per come ci viene chiesto da ARERA, digitalizzare dei processi che chiaramente avranno dei costi, che verranno inevitabilmente ribaltati anche sui cittadini e talvolta alcuni servizi che invece ad oggi risultano performanti probabilmente si possono scontrare su quelli che sono gli aspetti di questa nuova qualità. Siamo fra la prima provincia in Sicilia e è una delle prime in Italia. Quello che secondo me i cittadini aspettano è che, come gli era stato promesso, che facendo una buona raccolta differenziata si sarebbe efficientato il processo di... La bolletta venisse di meno. Esattamente, hai detto bene, la Tari è diminuita, invece paradossalmente la Tari aumenta, perché la regione siciliana in questi anni non ha pensato agli impianti di conferimento finali e quindi noi siamo costretti ancora a esportare i nostri rifiuti addirittura all'estero. Molti non sanno che i rifiuti siciliani vanno a finire in Danimarca o in Emilia Romagna, bruciati e quindi con costi altissimi. Riuscirà la generazione nostra, sua e mia, a vedere questo sogno da bolletta, a vederla diminuita? Mi ricordo che quando professavo la raccolta differenziata qualche decennio fa mi prendevano tutto per visionario e ci siamo riusciti. Ora, come presidente dell'SRR e quindi nel mio ruolo istituzionale, posso dire in pochi anni noi riusciremo a pure dotarci degli impianti autonomi e non c'è bisogno di portarli in giro per la Sicilia, manca all'estero, e soprattutto a costi contenuti che potrebbero far abbassare la Tari. Da diversi anni stiamo lavorando per dotare la provincia di Trapani degli impianti. Noi abbiamo ricevuto un finanziamento con i fondi FSC. La scrittrice agrigentina Giusy Lauricella ha scritto il suo quarto libro dal titolo Il regno dei non amati, l'intervista del collega Davide Sardo. Cosa ti ha spinta a scegliere il tema dei non amati per questa raccolta? Ho scelto il tema dei non amati perché sono molti coloro che si rispecchiano in questo tema, in quanto in infanzia, durante l'infanzia, non sono stati attenzionati dal punto di vista emotivo, affettivo, quindi non hanno un'identità, hanno un'identità più che altro travagliata e hanno bisogno di fare un percorso, in quanto alla base non vi sono stati gli strumenti adeguati per svolgerlo. Quanto c'è di autobiografico nei percorsi emotivi descritti? Vi è molto di autobiografico, ma anche esperienze altrui e un tocco di fantasia, quindi un misto di tutto. In che modo l'infanzia e i rapporti familiari influenzano, secondo te, le relazioni adulte? L'infanzia influenza tantissimo le relazioni adulte, in quanto le dinamiche apprese in quel periodo si tendono a ripetere e molto spesso sono disfunzionali, ma da esse si può cogliere un apprendimento oltre ad un adattamento. Man mano si giunge alla consapevolezza dei propri bisogni emotivi, è possibile che la coscienza si elevi e quindi che ci sia un cambiamento. Che ruolo ha l'amore, anche nelle sue forme più complesse, nel processo di crescita personale? L'amore incide tantissimo nel processo di crescita,
è appunto il catalizzatore che permette di trasformarsi, anche quello più disfunzionale, quello ritenuto tossico, è importante, in quanto si possono trarre degli strumenti che prima non si avevano e che si apprendono attraverso le relazioni adulte di qualsiasi tipo. Presentato a Catania all'inizio del campionato italiano di beach soccer, è stata una serata speciale alla presenza tra gli altri del presidente del CONI Sicilia Enzo Falzone, di Fabio Nicosia, consigliere delegato del Dipartimento Nazionale di Beach Soccer, del presidente della LND Sicilia Sandro Morgana, che ha sottolineato quanto sia stato importante credere nelle finali in Sicilia, dopo che in questi anni la LND ha organizzato l'evento Sabbie di Sicilia. Le interviste ai protagonisti. A Francograsso una serata magica, una serata di We Beach, presentato il progetto, prospettive stagionali. Serata meravigliosa, serata di grande sostegno del pubblico, dei giornalisti, di tutta la stampa, di tutti i presenti, tantissimi, emozionante veramente. I progetti sono quelli che stiamo lavorando sodo, abbiamo formato una bella società, stiamo lavorando bene ognuno nei nostri ruoli e per quanto riguarda la squadra stiamo lavorandoci su, diciamo che siamo quasi alla fine, la stiamo ultimando, le ambizioni sono quelle di portare a casa qualche risultato, qualche successo più che altro e di conseguenza lavoriamo sodo per questo. Franco, la tua esperienza nel calcio 11 consolidata, ma a questo punto ti chiedo, cosa ti ha affascinato del beach soccer? Sì, è vero, io sono prestato al beach soccer perché sono stato investito 3 anni fa da questa passione che ho testato ma che dopo ho abbracciato con grande entusiasmo e di conseguenza ho vinto pure nella società dove ero precedentemente e sono rimasto entusiasta di portare avanti quella che è questa passione. Nell'assetto societario che quest'anno è decisamente ampliato nelle professionalità, nei numeri, c'è Antonio Orsi, direttore sportivo. Antonio, la tua formazione è una formazione di carattere tecnico, cosa ti spinge nel beach soccer? Diciamo che ho iniziato per scherzo, si può dire, come allenatore dell'Under 15, sempre del We Beach, poi ho preso l'Under 17, abbiamo fatto 2 finali scudetto a Pisa e lì è nata questa sempre voglia di migliorare e quest'anno la società mi ha proposto di diventare direttore sportivo e sono contento di aver sposato questo progetto. Senti, tecnico sulla sabbia, direttore sportivo, quindi comunque il ruolo cambia, sei dietro una scrivania, si dice in questi casi, sì, ma sulla sabbia non esistono scrivanie? No, non esistono scrivanie. L'unica cosa che noi speriamo quest'anno è arrivare alle finali scudetto a Scoglitti, speriamo di fare bene e un in bocca al lupo a tutti i ragazzi e basta. Beach soccer significa sport a cielo aperto, arene a cielo aperto, programmazione che il presidente del CONI da un anno, presidente alla guida del comitato regionale siciliano, porta avanti in tutti gli incontri. Sì, una dei miei cavalli di battaglia è sicuramente lo sport all'aperto, lo sport sulla spiaggia, lo sport sulle piazze, oltre alla formazione che è un altro importante punto del mio programma. È chiaro che l'attività su sabbia di tutte le discipline sportive, ormai quasi tutte hanno sperimentato un'attività estiva per andare nei lidi, per andare nelle spiagge, per andare nelle piazze. Quindi il beach soccer è sicuramente una delle attività storiche della nostra isola, con grandi successi, con grande entusiasmo, auguri e complimenti alla nuova società per quest'anno. Senti, spoileriamolo. Uno dei possibili eventi che da qui a fine estate può nascere. C'hai un'idea in cantiere, qualcosa con la Lega? Abbiamo un progetto che, essendo ambizioso, è difficile, che è quello di costruire un'attività, un evento esattamente sulla spiaggia con più discipline possibili. Mettere giù un calendario non è semplicissimo, ci stiamo provando, speriamo di riuscirci quest'anno, se non riusciamo quest'anno lo faremo l'anno prossimo per diventare, se ci riusciamo,
permettetemi, capitale del sport su sabbia, assieme all'Adriatico, assieme ad altre città che già sono in condizioni anche strutturali migliori delle nostre, ma noi abbiamo un amico che ci protegge, il clima. È una serata magica, una serata dalle grandi emozioni ed è stato ed è un vero e proprio galà di We Beach. Sì, intanto grazie a te Nunzio per la disponibilità, per come sei stato bravo a far sì che questa serata si realizzasse per come l'abbiamo sognata. Sì, abbiamo cercato di iniziare con l'impronta giusta, di iniziare con un segnale importante verso i giornalisti sportivi, verso le istituzioni federali, e abbiamo cercato di dare un cambio di direzione al nostro modo di vedere e di essere strutturati, che già negli anni ci ha visto crescere in maniera esponenziale e oggi ci ha visto addirittura migliorare sicuramente nella qualità delle persone che collaborano perché questo continui ad essere un successo. Senti, vedere quell'immagine alla tua destra, quell'immagine di quella Coppa Italia conquistata 2 anni fa, non si lavora per i risultati, si lavora per creare uno stile, no? We Beach da stasera chiaramente ha dato un'impronta, una sorta di We Beach 2.0, no? Inizia un percorso importante, una società strutturata, settore giovanile, quindi un po' tutto programmato come si deve. Sì, noi la prima cosa che abbiamo fatto quando insieme a Gianfranco ci siamo visti era quella di organizzarci per creare una struttura societaria solida e importante. Dopodiché abbiamo cercato di organizzare un po' le squadre, abbiamo cercato di organizzare gli staff che dovrebbero guidare e curare le squadre, e ci stiamo organizzando per allestire delle squadre competitive, come prima squadra, come Under 20, come Under 17 e come Under 15. E questo è tutto per l'edizione odierna di TV Notizie. Vi ricordiamo che i nostri programmi si possono vedere in tutta Italia sul canale 268 del digitale terrestre e streaming sul sito www.televideoagrigento.tv, mentre il telegiornale si potrà seguire sul canale 93 di Video Sicilia alle 15, alle 20 e replica la mattina alle 9. I nostri servizi inoltre si possono visionare sul canale YouTube di TVA Televideo Agrigento. E questo è tutto e vi auguriamo una buona serata.